Allora, vai, sì, sì, sì. Aspetta, fammi allontanare un po' Oh, è una macchina per farsi più altra scala. Ah, ok, è pronto. È Shark. Scusate, scusate. Scusate, lo squalo. Scusate, è messo. Scusate, è messo. Ecco, quando ho finito. Scusate. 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 Quanto costa? Il costo? Non lo vendiamo Non lo vendiamo Non lo vendiamo Tensione che morte eh Morte, morte Morte Molti calorosi Pesce carne Senza museroni Morte, non ti vena Ah, fatta pure la tuta Che è quello? Inizio Prima Onore Quanto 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 Non servono. Grazie.